Eravamo io, Thomas e Ciccio, avevamo in mente di giocare una partita tranquilla a Rocket League, se non fosse che ci siamo trovati contro dei francesi, ed è scattato un po' il competitive. Io vi metto la partita intera, ve lo giuro su Dio, guardatela fino alla fine, perché vi giuro io non ho mai, mai fatto una partita così, mai, nel senso che era troppo, troppo bella, dall'inizio alla fine, troppo bella. Guardatevela, prendete questi setemi quanto minchia dura, guardatevela tutta, minchia dura non si può dire, è bellissimo, soprattutto il finale è bellissimo, guardatelo, buona visione. Oh la mappa, la mappa della spiaggia, un lavabo Cessbeu, questa è la partita che vale tutto questo video, dobbiamo battere un lavandino che è un po' bello, in francese, in francese, hai capito? No, si stanno facendo gol raga, no, no, ha segnato la spapeta, maledizione. I have a question for un lavabo, you are francese, no, so why do you don't have the bidet, if you do the poo, no, ok? He's right, bro, eh. Eh, YouTube award. I francesi maledetti. La putain! L'omelette du fromage. My brother? Tu cry? Tu cry in the TV when she... Tom, ci sei per parare questa palla, vero? L'ho già mutata via, ho già mutata via, questa è tua, allora. Questa è tua, allora? Come la gigia! Mamma mia! Un'ora di volo per parare sta palla. Aia, aia, aia. No raga, 1-1 su sti francesi non possiamo perdere, cioè già i mondiali non ci siamo. Vai a rigori, se facciamo 1-1, è ok. Minchia, come Zidane. Dov'è il matera? Insultate gli altri, qualcuno si faccia tirare una testata che buttano fuori... Attenzione, guardalo! No! Un lavabo! Attenzione. Beh, l'ho messa più o meno in C. No, lavabo, occhio al tiro del lavabo! L'alfabeto! Eh, volevi! No, ti sento, non toccarla! Tranky, Tranky, non l'ho fatto, non faccio. Sono in mezzo, Lore! Eh, se vai in mezzo il rimbalzo, dai. No, no, che schifo. Toccatela, toccatela. La tiro, la tocchi te, Lore, di nuovo? Sono in mezzo? No! Sì! Ma ti tira, tira! Le pijons! Madonna, che tiro brutto! Wow, mi ha spinto, mi ha spinto, è regolato. Ma tu sei scemo, ma... L'hanno pagato i francesi! Si è venduto alla Francia, ciccio! How much did you payed our friend? Maledate francoise! Vai, vai. Abbiamo fatto una serie insieme. Abbiamo fatto pasta. Che ho tradito pure nel finale. Perché dovresti averci la con noi? Mettila! E là, quello voleva segnare, mi sa. Grazie, ok, Torino, vi prometterò, vi farò... Eh, mi spingete, però non posso! Fammi perdonare. Allora, vuole provare a tenere alta la dignità italiana. Eh, ci ho provato. Oh! Eh, sì. Pensa che sta roba finisce sul mio canale. Posso mai mettere sul mio canale una roba dove perdiamo con dei francesi? No. Cioè, non esiste. La butto io, la butto io, ho stato in mezzo. La picture of the Mona Lisa is our! No! Paralizzato, Lora, guardalo! Paralizzato! Hai fatto troppo ridere! Mi è deconcentratissimo! E' concentratissimo! Porca! Ma perché la pubblicità del tizio che girava sull'automobile... Vuoi anche tu questa fantastica suoneria? Ma attenzione! No! Ma andai... Testata! 48, 248! Ricevi subito il regalo! È vero, testata! Allora, ragazzi, tutti insieme! No, no, no! Materazzi è caduto perché ha preso una testata, la testata gliel'ha data, zinadin, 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 po' che poi si è vendicato con un gesto disgraziato e venerà segnato e vinciamo noi mondiali! Adesso ridacci la nostra gioconda! I campioni del mondo è nostra, è nostra voglia la gioconda! Aleu! Materazzi ha fatto gol! E' stato il momento della mia vita, caos! Vado a destra, me la sento che passa di la palla! Ok! Mamma mia, che missile, attenzione, pericolosissimo! Oh! Non è vero! Non è vero! Che sfiga! Dove va? Ah, ti prego, qualcuno la butti dentro per l'amore del lavabo morto! Eh, niente! No, non è vero! Raga, ai rigori dobbiamo andare, lo dico io! A rigori, come nel 2006! Dov'è Fabio Grosso quando serve? Eccolo! Fabio Grosso! Fabio Grosso! No! L'ha toccato per terra! Alimentaci! Mica, sto sudando, raga! Lo giuro! Sto veramente sudando! Palla, arriva lì! Take this! Ci va aggressivo! Minchia che sto sudando fortissimo! Le fie su mio canale sta... Dai! Chi è stato? Ma un francese proprio! Minchia, a Napoleone gli stava bene! Altro che esilio! Occhio, occhio, occhio! No! Ciccio, io! Ciccio, io! Tom, stop, stop! No! Che mi ha schivato! Ciccio, Ciccio, su! Ciccio, su! Ciccio, non devi perdere! Città, ma... Guardalo! No, ma... Già ti sei venduto una volta! Ciccio, Ciccio, Ciccio! Tiro io! Vai, Lore! Non l'ho toccata male! L'ho toccata male! Bravo! Bravi, bravissimi, bravissimi! Combo! Occhio! Mezzo! Tom! Tom! Ma vaffan... Tua sorella! Dai, continuiamo, raga! Continuiamo, capito! Doi mezzo! Questa non la prenderò mai! La prendo io! Ottimo! In mezzo! Ragazzi, mamma mia! In mezzo, in mezzo! No! Sto! Ha ristorto! I mondiali in confronto sono il tutorial! No, l'ha un po' ciccata! Dai, vai, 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 credici, credici! Credici! Tredici, lo guardo! Tredici! Anna Becker! Quello ha volato tutto lui! Attenzione! Non ne hanno più, raga! Non ne hanno più! Vinciamo noi! La butto via io! Forza, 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 forza! Mi ha rubato il turbo sto francese! Guarda lì! No! Ma dai! Ma che sfiga! Ma perché? Ma che frutto gioco! Grazie, ma il fatto sta avvenendo, Dio! Quanto vi manca perdere, picchia Pietro adesso! Pietro adesso, mi scrive! Pietro! Ma perché non me l'ha fatto dritto? Perché me l'ha fatto a sinistra? Non glielo faccio io! No, l'ha ritoccata come possibile! Come è possibile! Come è possibile! Uh, che rischio! L'ho spasato via, per fortuna! Uno contro uno, Lore! C'è il mio fucking take-up! Francesco! Io ho i francesi! Io ho i francesi! Io ho i francesi! Io non ho il bidet! Io ho la Mona Lisa! E' la nostra! Vorrei farvi vedere come ho ridotto la mia sedia Oh dio questa parita durata Non so i secoli è durata incredibile Basta È stato bello A presto